Se non voti ti fai del male. Se non voti ti fai del male. Mi vuoi dire per quale partito io dovrei votare? Se non voti ti fai del male. Loro promettono solo bugie. Ti fai del male. E ormai la politica è come lo sport. Facciamo il tifo per... Credo che la voglia di scappare da un paese con 20.000 abitanti vuol dire che hai voglia di scappare da te stesso. E credo che da te non ci scappi neanche se sei Eddie Merckx. Credo che non è giusto giudicare la vita degli altri, perché comunque non puoi sapere proprio un cazzo della vita degli altri. Credo che per credere, in certi momenti, ti serve molta energia. Ecco, allora vedete un po' di ricaricare le vostre scorte con questo. Ti fai del merda senza un filo di dignità. Poi c'è anche il Molise che stanno uccidendo, bombardato come un gruviera. Ti fai del male. Da quei fantasmi eolici che muovono il vento. Se non voti ti fai del... Adesso si sta tornando a un'economia più sostenibile. Sì. Per necessità. Sì, forse per necessità, però si riscoprono dei mestieri. Fai del male. Se ne va un'altra pezza d'Italia. È la fine dei paesaggi. Se non voti ti fai del male. Ma pare che ancora non basterà per distruggerlo del tutto. Il tanto ambito federalismo, altre eliche sulle palle farà girare. Certo, non si può dire che i tempi non siano confusi. E mentre il pastore, per salvare il suo gregge, scuote la terra degli scandali. Mentre quella, per esempio, che avete detto l'altro giorno, mi è piaciuto molto, io non ci ho mai pensato, la ristrutturazione di queste chicche che sono sparse, che magari nessuno prende cura di loro. Questa con un'altra idea che non è di cattivo gusto. Pronti come noi, credo, perché già il modo come tu esprimi un pensiero a me mi dà anima e mi dà coraggio, mi dà voglia di stravolgere il mondo intero. Se non voti non cambia niente. Se non voti ritornano ancora. Se non voti ti fai del male. Più male di così ci stanno rubando il mondo. Ti fai del male. Però si dice in giro che fra i partiti c'è un'onda nuova che è partita dal niente, come una valanga. Sta avanzando come un ciclone, per abbattere il marcio della nazione.